Era stata l'insegnante di musica di tanti giovani vogheresi, ma anche un'abile, creativa e sensibile ideatrice di iniziative che hanno avvicinato Voghera alla musica e viceversa. A soli 63 anni, dopo una lunga malattia, si è spenta nella notte tra venerdì e sabato la professoressa Albina Sambussetti. Chi ha vissuto con lei questi anni di difficoltà la descrive come una combattente, che ha affrontato con tenacia e grande spirito il male che l'ha portata a lasciarci prematuramente, come ci racconta la collega e amica Maura Ghezzi. Era una persona estremamente gioiosa, sorridente, positiva, nonostante avesse avuto dei seri problemi di salute, ma lei affrontava sempre con grande ottimismo ed era un esempio per tutti noi, perché Albina era una persona estremamente empatica anche con i suoi studenti. E quindi rimane un ricordo di lei veramente molto molto bello. Albina Sambussetti era profondamente convinta che la musica potesse regalare gioia ed entusiasmo ai più giovani, mettendo in risalto non solo le loro qualità musicali, ma anche quelle umane. La musica naturalmente era una grande passione e ha svolto un ruolo importante insieme al marito Franco Barbarini nella costituzione del corpo musicale Città di Voghera. Perché la banda Voghera c'era negli anni, diciamo, precedenti alla guerra, così poi con Franco Barbarini ha pensato di fare rinascere la banda musicale e Albina, che nel frattempo era diventata sua moglie, ha dato un contributo importante, quindi sono riusciti ad avvicinare molti giovani alla musica. Ma il maestro Albina Sambussetti si lasciò coinvolgere con gioia anche da tante altre iniziative cittadine, come quella che avvicinava la musica agli anziani del pensionato Zanaboni. I funerali della prof Sambussetti, e ci tengo a dire prof perché chi vi parla fu uno dei suoi studenti, si svolgeranno lunedì 27 marzo alle ore 16 presso il cimitero di Retorbido a causa dell'inagibilità della chiesa, partendo dalla casa funeraria Rossi di Voghera. Il rosario sarà recitato domenica 26 alle ore 20 presso la piccola chiesetta di Sant'Andrea a Retorbido.